Il cuore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, il frutto del tuo sieno Gesù. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora è sempre. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Il cuore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo sieno Gesù. Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, il frutto del tuo sieno Gesù. Ave Maria, il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo sieno Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo sieno Gesù. Santa Maria, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te.